Facciamo un giro, poi penso. Wow, cute. Come si chiama, nonna? Sono i Kimmon, sono tipo dei Kimmons. portachiavi bamboletti nuovi. Ah, da kolleksyonar, amore. Ito Cute. Ang ito cute yung dream naman. ko. Ano, dopo mandalo video kasi impara. Kimon. Oo, magugustuhan niya. Wow, bello. Mamma, questo è il mio sogno, puoi capire. Nice naman itong mga stationery nila. Stay curious. Take a chance. You got this. Dare to dream. Nice. Ang ganda. At saka may mga stickers din, anak. Anak, sa kondome, ito magugustuhan ni Bibi na regalo mo. Sa birthday niya. Vero? Sì, mamma. Ito, yung mga... Fammi ano calmare niya. mamma perché se non sai tutta la colazione che ho visto questo mi sento Bilan emozionata. natin si Bibi ng ballpen, Louie. 50 lang, anak. Certo! Mamma mia sorella, oh io che lo compro, prendiamoli questi. Yung pinaka-cute, tingin muna tayo. Baka meron pa mga. Ito, cute din, anak. Oh. Ito kay Pierre, anak, oh. Mamma Pier non usa neanche quella roba, lui pensa di essere figo. Sa bagay. Mamma, cos'è? Ano yan? No, amore. Tsura. Mamma, sono un'adulta responsabile. Quasi non prendo più niente, Don Sanno. Capybara. Have a good idea. Ang ganda. Tapos meron pa mga ganyan. Ganda nga dito na. Tara, tingin pa tayo dun. Ang ganda nga rito. Come si chiama questo shop? Mamma non lo so. Non lo sai? Ho visto dentro e ho toccato. È bellissimo. Sì? Oo, cute smile. Mamma gusto ko to. Ah, saan mo naman dadalayan sa trabaho? No, domani. Anche kaya ang style ko domani. Sige, wag. Makulit ka. È andato bene, ho trovato sia questo che quello. Ciao.